che c'è amore che c'è? ciao Ruben! lui vuole fare i grattini eh? è un super coccolone vero amore mio? come stai Ruben? come stai? dammi la zambina? dammi la zambina? ti faccio i grattini? ecco, un cocco a tenerone lui! bello! Ruben, la vuoi la scatoletta amore mia? la vuoi? vieni, vieni Ruben Ruben, vieni amore, vieni, mangia, mangia, vieni, vieni che ti do la scatoletta, mangia mmm che buona! è dolcissimo questo cucciolone, si chiama Ruben? amore? bello? ha una piccola macchiolina vicino al collarino, bianca, che buona questa pappa! è delicato nel suo pari lui, sì sì è delicatissimo, fine, vero amore mio? fai i bisognini fuori lui, dentro tiene tutto pulito saluta Ruben! amore, guarda, guardami qua! capisco che c'è la pappa giustamente, lui sta mangiando ah, che bravo, così sì che sei carino, con quel petto bianco! saluta amore, saluta! saluta amore, saluta amore, saluta amore! saluta amore, saluta amore, saluta amore!